La chiesa di San Nicola è una delle più antiche chiese della città. Fu fatta costruire da Belisario, grande generale bizantino a servizio dell'imperatore Giustiniano I, nel 536, durante la cacciata dei Goti dalla Sicilia. I Chiaramonte, una nobile e potente famiglia siciliana, nel XIV secolo assunsero il patronato della basilica. La restaurarono e costruirono la cappella dedicata a San Nicola di Mira. L'attuale aspetto della basilica, risalente al 1749, è opera dell'architetto trapanese Giovanni Biagio Amico. È stata da moltissimi anni chiusa. Recentemente, in occasione della tradizionale funzione del Venerdì Santo, ascinnuta alla Croce, è stata riaperta al pubblico. La basilica, nonostante la maestosità della costruzione, è artisticamente semplice e modesta. È a pianta rettangolare, divisa in tre navate separate da pilastri. La navata centrale sfocia nell'abside, dove è posto l'altare maggiore. Le navate laterali, invece, sono caratterizzate dalla presenza ai lati di profonde cappelle. Una navata trasversale, il transetto, divide la parte dedicata ai fedeli dalla zona cerimoniale, dando così alla pianta dell'edificio, come si può osservare, la forma di una croce latina. Per tali caratteristiche la chiesa si fregia del titolo di basilica. L'organo che stiamo ammirando risale al 1616, è un'opera del palermitano Raffaele Lavalle. Le immagini che scorrono sono dedicate alla temporanea presenza del pregevole crocifisso ligneo proveniente dalla chiesa Santa Maria del Gesù, chiusa per restauri, per la celebrazione dell'antico rito del Venerdì Santo, la discesa dalla croce. Thank you.
Nel braccio sinistro del transetto ammiriamo il gruppo scultoreo ligneo Gesù Cristo tra i due ladroni. È una pregevole opera attribuita al maestro trapanese del Settecento Andrea Tipa. Dietro l'altare maggiore ammiriamo ora un trittico marmoreo. È una pregevole opera del Cinquecento raffigurante la resurrezione di Gesù Cristo tra i santi Pietro Apostolo e Nicola di Mira. La magnifica opera è attribuita allo scultore palermitano Antonello Gaggini.